In una terra grassa e piena di lumate, voglio scavare io stesso una fossa profonda, dove a mio agio stendere le mie vecchie ossa e nell'ubrio dormire come nell'onda. Uno squalo, odio qualunque tomba e odio i testamenti piuttosto che implorare. Una lacrima dal mondo, preferirei da vivo invitare i corpi allo scendio, d'ogni brandello della mia carcassa immonda. Povermi, neri compagni senza orecchi e senza occhi, vedete a voi venire un morto libero e contento. Da figli della putredine, filosofi gaudenti, per la mia distruzione passate senza rimorsi, e ditemi se esiste qualche altro tormento per un vecchio corpo senza anima, morto tra i morti. Grazie. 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 Grazie.